Ok, guardami il drone, train Vabbè, train, some time sit up, nens Space no, certo, figa Non c'è il bandit, puoi aprire Antonio Ah, non c'è il bandit Non c'è il bandit, non c'è neanche il bandit, puoi aprire Vai, apri Apri ulti, non piccare Aspetta, stanno a controllare, vai, apri, apri Facciamo fischiere qualche origine Dentro bianco c'è uno, in pianco bianco, smoke Com'è il piano, come è il piano, train Per ore ha ancora più io Non rubarmi Dentro bianco c'è uno, flash, dentro l'andolo Sopra, rotto, rotto sopra, raga Io ho rotto sopra No, c'è 4, fra No, no, no Sto a dire, minchia Ma sopra, sopra, sopra Eh, ho fatto pure io prima, un bel rutto Cosa arrivi? Sto facendo una missima panza Prego, ca Sto mangiando la pizza Ho mangiato due panze, due panze Non ho sentito niente, solo manzera 8 e piango Regà ditemi Leko, volto con to Wall Wenn Geldig Ah è Wall Wenn Gaville LOL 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 LOL